Il modo ultrafrigio in tonalità di La bemolle, tra La bemolle e il Si, un semitono, tra il Si e il Do, un tono tra il Do e il Re, un semitono tra il Re e il Mi bemolle, un tono e mezzo, tra il Mi bemolle e il Sol bemolle, un semitono, tra il Sol bemolle e il Sol, un semitono tra il Sol e il La bemolle, un tono e mezzo. Qui le variazioni sono il Mi bemolle e il Sol bemolle.